si intitola Canto della fine ed è dedicata a un amico poeta che si chiama Stefano Massari. Deve esserci per forza un pianeta parallelo da qualche parte, in qualche anfratto d'universo, dove ti immetti nelle strade senza sforzo, anche il mattino all'ora del lavoro, e dove risiedi nelle case ma anche nel mare, come in un piccolo posto adatto al tuo corpo, quando si allunga, si stende, si contrae, in posizione fetale sta raccolto. Capita a tutti, vedrai, c'è solo da aspettare, non sai se poco o molto, senza volerlo, di trovarsi su questo crinale di nessuno, a un certo punto, nel pieno di un pomeriggio normale, ed essere costretti ad abitarlo, lo spazio punteggiato di speranze, sfasature, distanze, anche ricordi, ma ricordi scombinati in uno strano intrico di rose selvatiche e di forre, vene terrestri, siepi, tamerici, accatastate con tutte le cose vecchie e nuove, senza più cuore di pianti e di gioie, costi e mode. Per me questo spazio sarà piatto e ricoperto di nebbie fioccose, quasi azzurre, dalle quali risorgi nelle stagioni di geli dominanti e di calure, con tutte le varianti di regole e di eccessi fra i tronchi dei miei pioppi secolari, per riconoscere, toccando le radici, l'orografia di abissi e scolmature, cortecce e rughe, zolla per zolla rivoltata nell'odore di semi e di animali mentre piove.